Versaglio acquisito, cambio obiettivo! Versaglio acquisito, cambio obiettivo! Dal colpo! Preso! Versaglio acquisito, cambio obiettivo! Non esENCIA BABYARO 3! Versaglio acquisito, cambio obiettivo! Versaglio acquisito! Versaglio acquisito! L'hai caldo? Versaglio acquisito Cambio obiettivo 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 Abiettivo Cambio obiettivo Cambio obiettivo Abiettivo Cambio obiettivo Cambio obiettivo Cambio obiettivo Cambio obiettivo Cambio obiettivo Cambio obiettivo Cambio obiettivo